L'anno scolastico 2020-2021 si aprirà con la possibilità di sottoporre al test sierologico per il controllo del coronavirus i circa 95.000 dipendenti che tra personale docente e non docente lavora in Veneto nell'istruzione da 0 a 18 anni. Il test è su base volontaria. I test iniziano da lunedì 24 perché bisogna farli prima dell'inizio dell'anno scolastico, quindi si partirà subito con quelle scuole che hanno i rientri o iniziano dal 1 di settembre e poi anche con le altre fino al 14 di settembre. Voluto dal Ministero dell'Istruzione e dal Ministero della Salute, il test al personale scolastico sarà condotto dal proprio medico di base. Si è calcolato che ogni medico dovrebbe svolgere circa 20 test. Le varie aziende sanitarie del Veneto non hanno però ancora raggiunto tutte l'accordo con i rappresentanti dei medici di base. È un accordo nazionale che però sta trovando delle difficoltà poi a livello locale tra le varie sigle. Quindi c'è ancora in questi giorni tutto il confronto con i sindacati dei medici di medicina generale. In qualsiasi caso è chiaro che qualora i medici di medicina generale non fossero disponibili, le aziende sanitarie insomma si metteranno a disposizione. L'azienda sanitaria subentrerà comunque di sicuro in caso di esito incerto o positivo del test sierologico con il tampone molecolare. Intanto la Regione è anche impegnata all'organizzazione delle elezioni del 20 e 21 settembre. Ai seggi, dove si accederà con la mascherina, le forze dell'ordine controlleranno che non si formino assembramenti. Un capitolo speciale riguarda positivi e persone in isolamento fiduciario. Quelli che sono in ospedale potranno votare con le dovute cautele, come sempre accade nei seggi allestiti negli ospedali, mentre invece quelli che sono in isolamento domiciliare dovranno, se vogliono votare, comunicarlo, fare una richiesta al proprio sindaco nei 5 giorni antecedenti la data del voto, comunicando che sono appunto in isolamento domiciliare e saranno allestiti dei seggi speciali. I seggi speciali, in cui sarà impegnata la Protezione Civile col supporto della Croce Rossa, si sposteranno per permettere il voto a domicilio.